È venuto a fare bene a noi. Non pensate che Dio cambierà il mondo. Dio ha cambiato Agostino e noi ringraziamo Dio. Dio ha cambiato me e mia mamma ha ritrovato un figlio. Ora noi vogliamo leggere una porzione del Nuovo Testamento, del Vangelo. Ascoltate la lettura del Vangelo, il pensiero del Vangelo. Dio vi benedica nell'ascolto. Amen. Buongiorno a tutti. Oggi è una splendida giornata di sole. Stiamo andando incontro all'estate e incontro alle belle giornate. Anche se dice che in questa settimana dice che cambierà di nuovo il meteo. Ma il tempo è così. Io sono un giovane di 29 anni, vengo da Palermo e io ho conosciuto il Signore all'età di 18 anni. Ho conosciuto la verità rispetto ad una religione con gli insegnamenti, le dottrine, i dogmi, fare i segni, di fare così, di fare... Dio non impone a nessuno di fare e di dire. Dio desidera che tu apri il tuo cuore, che tu parli a Lui come se tu parli a una persona. Grazie. Perché tra l'altro Dio ha mandato Gesù Cristo, uomo, a proposito per tu aprirti a Lui come Egli è. Egli è un uomo come te. Le tue difficoltà, i tuoi affanni, tu le devi portare a Lui, perché Lui ha provato tutto, ha portato tutto nella croce e sa e conosce ogni nostro affanno. Adesso leggeremo un verso della Bibbia, precisamente del verso di Matteo. Matteo 10. Dal verso 17 dice così: Gesù incontrò un giovane che nella vita aveva tutto. Infatti è raccontato, è detto il giovane ricco. Dal verso 17 dice: ora come egli usciva per mettersi in cammino, un tale corse inginocchiandosi davanti a lui. Gli domandò: maestro buono, che farò io per ereditare la vita eterna? Vedete, questo giovane ci fa una domanda, Gesù Cristo, vedendo che lui ogni giorno era per le strade per guarire, per sanare, per perdonare i peccatori e per fare grandi miracoli. Questo giovane ricco gli fa: che farò io per ereditare la vita eterna? E Gesù gli disse: perché mi chiami buono? Nessuno è buono, tranne solo uno, cioè il Dio. Gesù stesso, pur essendo egli buono, disse: perché mi chiami buono? Solo uno è buono. E fino a qui è la parola del Signore. Dopo disse: tu sai i comandamenti: non uccidere, non commettere adulterio, non rubare, non dire falsa testimonianza, non far torto ad alcuno, onora tuo padre e tua madre. Egli le rispose: maestro, tutte queste cose io le ho osservate fin dalla mia gioventù. E Gesù, guardatolo in viso, l'amò e gli disse: una cosa ti manca, va, vendi tutto ciò che hai e dallo ai poveri, e tu avrai un tesoro nei cieli. Poi vieni e seguimi. Mi soffermo un attimino. Questo giovane, pur essendo ricco, avendo tutti i beni di questo mondo, c'era un vuoto nel suo cuore, come questo vuoto è anche nel tuo cuore, è nel mio cuore, che era stato anche nel mio cuore. Ma adesso Dio ha riempito questo spazio che ogni uomo ha vuoto. A volte lo vogliono coprire, come testimoniava Agostino, con la droga. A volte questo vuoto lo vogliono colmare
con una donna, con un figlio. Ma no, questo spazio Dio l'ha lasciato libero nel tuo cuore, apposta, perché è un puzzle che manca un pezzo. L'uomo nella sua umanità è perfetto, se manca quel pezzo del puzzle, manca Dio nel cuore dell'uomo. Allora vediamo se Dio entra nel tuo cuore, riempie quel lato che nessuna cosa mai al mondo potrà darti. Leggiamo ancora la sua parola, perché Gesù disse che l'amò, perché osservava tutti i suoi comandamenti. E gli disse: una cosa ti manca, ripeto a leggere, va, vendi tutto ciò che hai e dallo ai poveri, e tu avrai un tesoro nei cieli, poi vieni e seguimi. Ma egli, rattristato da quella parola, se ne andò dolente, perché aveva grandi beni. Gesù, guardatosi attorno, disse ai suoi discepoli: quanto malgrovente coloro che hanno delle ricchezze entrare nel regno dei cieli. E i discepoli, sbigottitosi a queste sue parole, e Gesù da capo replicò loro: figliuoli, quanta mano agevole è coloro che confidano nelle ricchezze entrare nel regno di Dio. È più facile ad un cammello passare per una cruna di un ago che per un ricco entrare nel regno di Dio. Essi vi è pure stupito dicendo tra loro: chi dunque può essere salvato? Gesù, riguardatosi, disse agli uomini: è impossibile, ma non a Dio, perché tutto è possibile a Dio. E Pietro prese a dirgli: ecco, noi abbiamo lasciato ogni cosa e ti abbiamo seguito. Gesù rispose: io vi dico in verità che non v'è alcuno che abbia lasciato casa o per amore di me e per amore dell'Evangelo, il quale in questo tempo non ne riceva 100 volte tanto, case, fratelli, sorella, madre, figlioli, campi, insieme e persecuzioni, e nel secolo a venire la vita eterna. Ma molti primi saranno ultimi e molti ultimi saranno primi. Ora Dio non ce l'ha con chi è ricco, anzi, chi è ricco può solo aiutare il suo prossimo. Chi è ricco può aiutare il bisognoso. Chi è ricco può andare in Africa, può andare nell'America del Sud. Per esempio noi andiamo a Santo Domingo di nostra volontà, noi come ci presentiamo come persone e diamo noi l'offerta, perché a volte noi in TV ci dicono, proprio i calciatori, quelli che hanno i soldi, ci dicono dona 2 euro per coloro che hanno fame, per coloro che muoiono per un pezzo di pane. E io penso, come? Tu che sei ricco chiedi a me dona 2 euro? Se tu fai un'offerta minima, tu spami tutta, non dico tutta l'Africa, ma quasi. Noi abbiamo nel cuore, in questi giorni, andiamo per le strade a Palermo, con i nostri soldi, con il nostro sudore compriamo del cibo e andiamo a portare noi un pezzo di pane ai bisognosi e cerchiamo di fare il nostro meglio per aiutare il nostro prossimo. Or qui Gesù dice: se tu che sei ricco aiuti il tuo prossimo è un bene, ma se tu che sei ricco, Gesù vuole dire questo: la tua ricchezza può essere, mettiamo da parte i soldi, la tua ricchezza può essere un idolo, la tua ricchezza può essere una persona, può essere una statua, può essere la qualunque cosa la tua ricchezza. Ma se la tua ricchezza è quello, la tua ricchezza finirà all'inferno insieme a te. Ma se tu ti fai ricco nel Signore, Gesù Cristo è rivelato come una ricchezza, come un tesoro nascosto. La Bibbia parla di un tesoro nascosto e questo tesoro nascosto era Gesù Cristo, che oggi si è rivelato e oggi noi abbiamo ricevuto questo tesoro. A me chi me lo può fare venire da Palermo e parlare di Gesù se non avrei ricevuto questo tesoro?
E ora dentro il mio cuore c'è questo, quello di portare la parola di Dio, che è un tesoro nascosto, e molti laudano e non la comprendono. Infatti Gesù disse: chi ha orecchio da udire oda. Quindi io con queste parole vi lascio. Spero in Dio e confido in Dio, che Dio possa toccare i vostri cuori e possa rivelarvi queste ricchezze che il mondo non conosce. Il mondo conosce le cose di questo mondo. Dice che il mondo ama ciò che è suo. Gesù ha odiato il mondo e ha dato la sua vita per il mondo. Dio odia il peccato ma ama il peccatore. Quindi se oggi dice la parola e se oggi ricevi questa parola, non indurite il vostro cuore, perché Gesù dice che Lui sta dietro la porta e bussa e picchia e continua a picchiare, perché vuole il tuo cuore, vuole conquistare te. Oggi se udite la sua voce, non indurite il vostro cuore. Il Dio vi benedica.